Secondo il Registro Nazionale delle Grotte, la zona del Mamerlen conta ben 25 cavità, un numero impressionante per gli standard del Lussemburgo. Tuttavia, ciò che rende davvero straordinario l'intero complesso è il fatto che il 95% dei cunicoli e delle camere sia di origine artificiale. Questo elemento sottolinea l'unicità e il valore storico di questo sorprendente patrimonio culturale sotterraneo. Gran parte delle grotte presenta un'entrata disagevole e uno sviluppo, che raramente permette una posizione eretta. All'interno sono ben visibili i segni di escavazione per mano umana. Altrettanto evidenti sono i lunghi muri di contenimento costituiti da pietre di cava di varie dimensioni. Servivano chiaramente per sostenere il soffitto ed evitare eventuali crolli. In grotte come questa, denominata Schleif, lo sviluppo totale supera abbondantemente i 100 metri.